Beh, nelle geriatrie sono ricoverati gli uomini e le donne che hanno fatto grande questo Veneto e penso che non debbano essere interpretate le geriatrie come dei lebrosari, come dei posti del fine vita. Nelle geriatrie si curano i cittadini, si devono curare con eccellenza. Lei ha parlato del futuro della sanità veneta come l'iperspecializzazione degli ospedali, ce lo spiega? Beh, stiamo già in questa direzione e abbiamo la necessità di dare sempre più risposte performanti nelle cure, lo facciamo con le attrezzature, con le professionalità che abbiamo negli ospedali e abbiamo ben capito che l'obiettivo è quello di fare in modo di specializzare i diversi reparti per le diverse patologie. Beh, i pazienti veneti che vanno fuori regione sono di meno dei pazienti non veneti che vengono a curarsi in Veneto, questo dobbiamo ricordarlo. Beh, paghiamo lo scotto magari di una tradizione, di una contiguità territoriale, magari anche di qualche professionista che non è veneto, che va spesso in TV, invece i nostri magari sono più dedicati a lavorare nel corsie dell'ospedale. Però la verità è che la rete oncologica veneta funziona, è una rete oncologica d'eccellenza ed invito tutti i cittadini di avere come riferimento gli ospedali anche vicino a casa perché poi la rete oncologica mette in rete tutti questi ospedali. Beh, che noi abbiamo poco tempo di comunicare perché abbiamo tanto da fare, abbiamo oltre 80 milioni di prestazioni sanitarie all'anno, 2 milioni di accessi al pronto soccorso e quindi i miei medici, i miei operatori della sanità del Veneto, che sono oltre 60.000, pensano prima a curare i cittadini e dopo andare in televisione. Sindaco Chies, una nuova inaugurazione in questo ospedale di Conegliano, che cosa significa per la città? Ha un grande significato per la città perché dimostra che Conegliano è un punto di riferimento a livello sanitario regionale e questa nuova geriatria ci permetterà veramente di trattare i pazienti non solo da un punto di vista medico ma soprattutto da un punto di vista umano. E si auspica altre nuove aperture all'interno appunto del complesso, sempre per dare un nuovo servizio alla comunità? Ma certamente, perché nella scia di quello che ha detto il Presidente, cioè degli ospedali che debbano diventare punti di specializzazione, di altissima specializzazione, Conegliano, che è un punto di riferimento della sinistra Piave, dovrà vedere nei prossimi anni altri interventi importanti. Dovremo fare in modo che il paziente, una volta stabilizzato, possa trovare un punto di eccellenza, di là che esso debba fare 15, 20 o 30 km, ma deve essere certo che nella struttura dove va sia curato al meglio con una sanità di primo livello non solo nazionale ma anche internazionale.